Torna la storia del grande ciclismo a Vicenza. L'87esima edizione del Giro del Veneto ha visto oggi nella tappa finale protagonista proprio il capoluogo della provincia berica, in particolare l'arrivo sull'iconica salita di Monte Berico, posto questa volta a metà della rampa per non penalizzare troppo i velocisti. Dopo la partenza da Verona, gli atleti si sono dati battaglia per tutti i 173 km del percorso, l'emozione di tanti per il traguardo volante di Lonigo dedicato a Davide Rebellin, il campione vicentino che ha perso la vita in un tragico incidente mentre si allenava a 51 anni. L'entusiasmo ha coinvolto la città fin dal mattino nonostante le limitazioni alla circolazione. In tanti, circa 5.000, non hanno voluto mancare ad applaudire e fare il tifo durante i 5 giri dell'anello cittadino, scegliendo i propri beniamini tra i 160 professionisti partecipanti da tutto il mondo. Io sono appassionato di ciclismo da una vita e quindi mi piace seguire le corse, anche perché ci sono dei ragazzi che conosco che corrono, sono giovani, speriamo che il ciclismo in Italia sia un po' più positivo. Stamattina eravamo in partenza a Verona, abbastanza gente c'era, siamo a fine stagione, si fa un giorno di ferie perché abbiamo ancora qualcosa lì, siamo a fine stagione, qualcuno è più motivato, ha più energia, sì, dovrebbe essere Hirschi il favorito. Sono io, 25 anni fa, quando facevano il giro qua di Vicenza, che è un'abitudine che hanno smesso da poco tempo, e sulle rampe davanti alla chiesa, la salita di Monte Berico, una salita storica, molto difficile, complicata e tira molto, va anche il 13%, diciamo che per fortuna è abbastanza breve, c'è poco più di 1 chilometro. È un evento importante per Vicenza, penso, perché è una cosa che di solito non passa e quindi anche una cosa che dà un certo rilievo alle città e penso al turismo, è un po' tutto l'insieme. Senz'altro è importante per Vicenza, speriamo che non ce la tolgano, più che altro, perché sembra proprio di sì. Ho sentito chiacchiere che magari la partenza la fanno qua e l'arrivo a Verona. Sicuramente è importante perché abbiamo avuto anche grandi campioni noi qua a Vicenza, quindi penso che anche i ciclisti che vengono qua vengono volentieri perché vengono sulla terra dove ci sono stati campioni del mondo